Il pochino ha a disposizione del tecnico signore Lorenzi con il numero 12 Città, numero 13 Cennari, numero 14 Marcaretti, numero 15 T'Alessandro, numero 16 Renone, numero 17 Cittadini, numero 18 Roma, numero 19 Pironia, numero 20 T'Alessandro, numero 1 Stacovic, numero 2 Arcide, numero 13 Nette, numero 4 Salami, numero 5 Corti Nobis, numero 6 Tirola, numero 7 Barazzetta, numero 8 Cester, numero 9 Estosito, numero 10 Simic, numero 12 Staco. Il pochino ha a disposizione del tecnico signore Lorenzi con il numero 12 Adame, numero 12 Alcardo, numero 14 Tumarco, numero 15 Dissottini, numero 16 Città, numero 17 Nette Stori, numero 11 Cittadini, numero 19 Tordini, numero 20 Tordini, Il pochino ha a disposizione del tecnico signore Lorenzi con il numero 11 Città, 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 numero 11 E' un corto a scemi, è un corto a scemi, bene però eh, arriva Luca il compagno, arriva Luca il compagno Vieni ieri, puntalo, puntalo! Bravo su la seconda Copertura i centrali, copertura i gerest. Romonti, copertura i corti ieri, copertura ieri, copertura i campioni orderly. Tiro, tiro! Allì! Gústalo, gústalo! Dai Stefano! No! Allì! Allì! Calma! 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 rapido vai che c'è adesso vai solo entra solo giro giro veloce basso ceruge basso entra entra e gioca non tirarla lunga scotto Stefano porca miseria no no scanna vai attaccare il 10 pronto vai eccola guardare dai via reda abbassati reda abbassati reda abbassati la seconda lascia la giocare trao lascia la giocare devi guardare tutte e due trao vieni qua sull'esterno vieni sull'esterno vai reda vai te vai te reda buono torno torno sulla seconda sulla seconda dai da gioco con calma vai te Grazie a tutti. Grazie a tutti. Treppice basso ce l'ho in terzino. Ce l'hai? Colo! Treppice basso ce l'ho in terza. Treppice basso ce l'ho in terza. Treppice basso ce l'ho in terza. dai ragazzi, forza, forza, sulla testa, andiamo, dai ragazzi, su, su, marcazione, fermi, calma, ragioniamo, calma Simo, calma dai luce, calma, porta lo giù, senta falla, porta lo giù.